Circa dieci anni fa, salutavano la Sedea, non è finita qui, il tribunale ci manda, ora che sono qua, i studenti vogliono sognare, faccio Napoli, faccio Napoli, superiamo gli ostacoli, che bella vita è, voglio libera insieme a te, faccio Napoli, faccio Napoli, superiamo gli ostacoli, che bella vita è, voglio libera insieme a te, salvare la Sedea, salvare la Sedea, Saludate la Sedea, salvare la Sedea! salvare la Sedea! Grazie.